Santiago Matteucci, quanto siete felici di questa Coppa? Mamma mia, è impressionante, tante emozioni insieme, è la prima volta che questa squadra arriva a una finale, è la prima volta che la vince, abbiamo fatto storia, siamo contentissimi e ce ne andiamo a casa felicissimi. Senti, cosa avete provato? Al 120esimo eravate a un passo dal trionfo, quella mischia, il gol del 2 pari e poi però ai rigori siete stati lucidi. Purtroppo all'ultima giocata ci hanno fatto questo gol, c'era successo già un'altra volta, così è il calcio, devi essere forte di testa, positivo e noi lo abbiamo dimostrato, ci hanno pareggiato l'ultimo, dopo siamo andati ai rigori positivi e l'abbiamo vinto. Anche perché potevate evitarli perché sei andato in contropiede, sei arrivato vicino alla porta, però eri stanco, dopo 120 minuti hai corso tantissimo. Sì, quando uno è stanco pensa meno e sono arrivato tanto stanco e l'ho buttato in tribuna, però dai, l'importante è che abbiamo vinto. Quanto avresti voluto fare gol lì? Mamma mia, impressionante, però è questo che tocca e abbiamo vinto lo stesso. Avete festeggiato con i vostri tifosi, una bella cornice e tanti tifosi anche dalla Musei. Sì, la verità è che tanti tifosi di Coina sono venuti a supportarci e questo lo dedichiamo anche a loro. Senti Santiago, che la Musei hai visto anche dall'altra parte qualche argentino, qualche brasiliano, un po' un derby. Sì, sono tanti giocatori bravi, loro giocano bene a pallone, ma noi siamo stati bravi a marcarli e abbiamo fatto una partita intelligente. Sei stato determinante, bel passaggio filtrante subito per far capire che il duetto con Radovanovic c'è. Per fortuna sì, è un grande giocatore Rado, ha fatto tanti gol quest'anno e ci capiamo bene per fortuna e niente, abbiamo fatto un bel anno tutti e due. Ne hai fatto tanti anche tu, però siccome la stagione non è finita te lo stai conservando per domenica. Speriamo che me lo conservo e adesso domenica abbiamo un'altra finale. Siamo un po' stanchi oggi ma abbiamo tempo a recuperare e sicuramente andremo a fare una buona partita. Santiago, sei arrivato per la prima volta in Sardegna, tante squadre stanno guardando le tue prestazioni, puoi giocare tranquillamente in categorie superiori, vuoi fare il salto? Adesso sto pensando alla mia squadra, dopo in estate si vedrà cosa magari arriva. Lo fai col Coghina se salti. Sicuramente, magari speriamo, però vediamo, aspettiamo, prima dobbiamo finire questa stagione e poi si vedrà. Tanti complimenti e goditi il trionfo. Grazie mille, buona giornata.